molto spesso si ricorre a un personale non altamente specializzato. Noi abbiamo proposto al Ministero del Turismo la istituzione in Sicilia di una scuola di alta formazione per il personale addetto alle strutture ricettive, perché riteniamo che il cliente esigente abbia bisogno di interloquire con persone che siano sufficientemente preparate. Gira voto e furria, non è che dice sempre non è che dice va a incrementare il lavoro o lo stipendio dell'operaio che sura e travaglia come un cornutto, no, lui va a alimentare le lobby dei corsi di formazione, perché sono una lobby, sono diventati privati, non sono più statali, ci donano i soldi e persone che hanno i palazzuna, i cose, e chi sta fanno in scuola, capisci? Fanno in scuole per insegnare alle persone a lavare i piatti e potturare l'ugna. Lasci dire che da un lato il reddito di cittadinanza, lo sappiamo, ha scoraggiato, ma non soltanto nel settore turistico, anche in quello agricolo. In Sicilia è difficile trovare un operaio per un lavoro in campagna ormai, davvero diventa un disastro, glielo dico anche da piccolo imprenditore. Certo, è difficile trovare un operaio per lavorare in campagna a 30 euro al giorno, sotto sole a cuocere e a putrefare. E certo, 30 euro al giorno, ma anche i niperi più trovate, eh? Che i niperi? A capaparivano i niperi, capaparivano asene, i niperi. Sì, capivano insomma, ora si sistemano, ora per ir la tappaiare per il rumeno, per restare il rumeno, ma anche il rumeno ora l'Ucraina, pigliata per l'Ucraina, per ir a travagliare la campagna a 30 euro al giorno. Governatore Musumeci, siamo ancora qui, si fa o non si fa questo ponte? Ah, guardi, la mancata realizzazione del ponte sullo stretto è una delle più grandi vergogne della Repubblica Italiana. Se le merci non passano velocemente, prima ancora che le persone, è chiaro che il sud rimane fuori, rimane marginale, rimane periferico rispetto al continente. Un problema è... Scusate, Mari, chissà troppo bene. Un problema è che quando tu di Reggio Calabria arriva a Messina, un problema è da Messina arrivare a Palermo, a Trapani, a Catania, a Gela. Non arriva mai. Musumeciu, Musumeciu.